Grazie, grazie. Beh, io approfitto perché qui c'è un divano, quindi mi siedo, vi vedo tutti comunque. Allora, sono molto emozionata perché non mi aspettavo tutte queste persone, quindi ringrazio gli organizzatori e ringrazio la possibilità di essere qui a parlare. Il tema è revival, quindi perché ho 49 anni, però non solo per quello, non solo per quello, perché ho avuto la fortuna nella mia vita. Io sono un'attrice, sono un'educatrice, sono un'insegnante di recitazione e nei miei vari percorsi di vita ho avuto la fortuna di interpretare per molti anni il personaggio della strega varana del fortunato programma televisivo per bambini Melevisione, che ha festeggiato un anno fa i suoi 25 anni di esistenza. Nel 2024 la Melevisione come programma televisivo ha festeggiato i suoi 25 anni, che sono tanti. Cioè, vuol dire che mentre io prima incontravo dei bambini di 10 anni che mi dicevano ah, ti guardavo quando ero piccolo, adesso incontro donne di 30 anni che mi dicono ti guardavo quando ero piccola e l'età aumenta, l'età degli ex spettatori aumenta. Questo da un certo punto di vista è spaventoso per me, però dall'altro mi mette di fronte a quello che è stato anche il vissuto, il portato di ciò che ho fatto. Ovviamente non è stata una mia ideazione, ma ho partecipato a qualcosa, un processo creativo che è durato per lungo tempo, che per la televisione non è un qualcosa di comune, perché i programmi hanno una vita generalmente più breve. E questo è prezioso, è revival. Allo stesso modo, il fatto di fare l'attrice porta con sé intrinseco il valore di revival, perché ci tocca interpretare, reinterpretare dei personaggi, non solo che abbiamo già interpretato noi, ma che sono stati interpretati da tanti altri. E quindi che cosa significa interpretare? Che cosa significa vestire i panni, la maschera di un personaggio? Ecco, questa è una delle tante domande che io continuo a farmi e che vi butto addosso stasera, visto che le maschere quotidiane non le portiamo solo noi attori, le maschere le portiamo tutti, nelle nostre relazioni lavorative, nelle nostre relazioni sociali, nelle nostre relazioni affettive, amicali. In ognuna indossiamo una maschera diversa. E allora che differenza c'è? Punto interrogativo. Io mi chiamo Zaira Berrezzouga, come vi dicevo sono un'attrice e ho un cognome, un nome particolare perché sono figlia di due genitori di nazionalità e diciamo pure etnie diverse, madre italiana, padre tunisino. Questo l'ho incontrato spesso, lo incontro spesso sotto diverse sfaccettature nella mia vita, non solo lavorativa, però è un qualcosa che mi ha arricchito. E io spesso lo metto in connessione con l'aver interpretato la strega, perché la strega è quel qualcosa di altro, di diverso, di estraneo, straniero, diciamolo anche, un po' come sono i vari personaggi delle fiabe, no? Arrivano tutte con un loro vissuto, una loro storia, ma allo stesso tempo con una loro necessità di essere, di esistere, perché la storia funzioni. Quindi, cosa faccio io nella vita? Ad un certo punto, nella cittadina in cui vivevo da ragazzina, scopro che c'è un corso di teatro offerto dal piccolo comune in cui abitavo, cosa che spero possa continuare a capitare, totalmente gratuito per un mese con uno dei più grandi attori che io abbia mai conosciuto, Eugenio Allegri. Quindi io ho avuto la fortuna di fare un mese, un applauso perché non c'è più. E lui, oltre ad essere un bravissimo attore, è stato anche un grandissimo insegnante. Lui era un attore che si occupava principalmente di commedia dell'arte, a proposito di maschere. Quindi questa cosa delle maschere è un qualcosa che nella mia vita ha iniziato i miei primi passi nel teatro, nella recitazione e continuo a portarmela dietro, questa ossessione della maschera. Quindi ho mosso i primi passi in realtà così, in maniera totalmente inconsapevole. Avevo 19 anni, del teatro non me ne fregava niente, non avevo mai avuto la passione né l'interesse per la recitazione, ma era luglio
mi ero appena diplomata, non sapevo che cosa fare e con un gruppo di amici ho iniziato questo percorso. E da lì è come le dipendenze, no? Non si smette più, si può solo aumentare la dose, se no ormai era andata. Quindi, dopo aver fatto questo corso di teatro ed essermi follemente innamorata della recitazione, ho fatto un'accademia e dopo questa accademia ho avuto la fortuna di costituire una compagnia con i miei colleghi, compagni di accademia e lì ho fatto il primo incontro col professionismo. Quindi sono stata scritturata per uno spettacolo inizialmente di commedia dell'arte e mi sono ritrovata con questo spettacolo che si chiamava La commedia della pazzia, tutto in maschera, dove sono stata catapultata al Festival di Avignone, che non so se qualcuno conosce, ma è uno dei festival teatrali, di teatro di strada e non più importanti al mondo, insieme a quello di Edimburgo. E quindi è stato un flash trovarsi improvvisamente chiedendosi anche perché, cosa sto facendo, cosa voglio fare poi. Mi sono trovata catapultata dentro questa avventura. Tornata da Avignone, ho fatto un provino, così, uno dei primi 3 provini che avrei fatto per la Melevisione, perché uno era recitato su parte, uno era cantato e un altro era di riconoscimento musicale e ho passato questo provino. Quindi dopo pochi anni dall'aver finito la scuola mi sono ritrovata in questo mondo sconvolgente. Mm. Sconvolgente perché all'improvviso ero una ragazzina, non ero più giovanissima, ma ero abbastanza giovane e mi sono ritrovata a registrare 5 puntate alla settimana e ad andare in tournée tutti i weekend, partendo il venerdì e tornando il lunedì mattina e andando a registrare il lunedì pomeriggio e il lunedì sera in Rai, e questo per 10 anni, perché la Melevisione è finita poi nel 2016. Quindi questa è stata una grande avventura per me, proprio a livello personale, perché i miei colleghi sono diventati i miei amici, sono diventati quelli a cui raccontavo del fidanzato che mi aveva lasciata, quelli con cui festeggiavo il mio compleanno, quelli a cui ho raccontato di essere incinta perché il test aveva detto che era positivo e quindi si è creato un mondo, un microcosmo. Ho avuto la fortuna di avere dei colleghi con cui sono ancora amica, con cui ho instaurato dei rapporti profondi e necessari, perché quando sei solo in una camera d'albergo tutte le settimane te li trovi gli amici per forza, forse anche i cespugli possono diventare tuoi amici, qualcuno con cui parlare, con cui sfogarti lo trovi. Ecco, quindi questo è stato il mio percorso. Però non voglio concentrarmi solo su quello questa sera, perché credo che avere la possibilità di poter parlare di questo in altri termini, visto che non siete una platea di bambini, quindi se poi avrete delle domande sulla Melevisione io sarò contenta di rispondere perché è la mia vita, ma che cosa ha voluto dire per me interpretare per tanti anni quel personaggio? Ecco, cosa vuol dire avere la possibilità, cosa che un attore generalmente non ha così a lungo, può essere una gabbia o può essere anche una grande forma di libertà, di elaborazione. La strega non pensavo mi appartenesse. Io sono una persona generalmente timida, come a volte lo sono gli attori, no? Poi quando sono sul palcoscenico tirano fuori un istrionismo o qualcosa che appartiene a qualcosa di più inconscio, che sta un po' più dentro. E invece questa strega mi obbligava ad essere cattiva, mi obbligava a rispondere male, mi obbligava a pensare male, a dire la cosa sbagliata nel momento sbagliato, a provocare, a istigare, a fare tutto quello che io dicevo che non avrei mai fatto nella vita. E invece pian piano, interpretando questo ruolo, c'era un famoso attore, quello che interpretava Dracula, adesso non me lo ricordo, che ad un certo punto andava a dormire la sera sdraiandosi in una bara perché era convinto di essere diventato Dracula. Ecco, con la strega non è proprio così, però in qualche modo ha modificato il mio modo di guardare il mondo, ha modificato il mio modo di pensare e ha modificato anche il mio modo di reagire. E qualcuno diceva, Dio, allora se recitavi la parte di un pericoloso mafioso o un pericoloso criminale diventi quello. No, no, per fortuna no. Però uno dei miei più
più importanti insegnanti di teatro, che normalmente non sono solo persone che ti insegnano una tecnica, che ti insegnano un mestiere, ma ti insegnano un modo di stare sul palco. E stare sul palco, imparare a stare sul palco in qualche modo vuol dire anche un po' imparare a stare nel mondo, perché è un microcosmo dove si riproduce tutto quello che avviene fuori, però in un luogo protetto, con la rete di sicurezza. E questo mio insegnante diceva che ognuno di noi è come un mixer, dove ci sono tanti cursori che noi possiamo alzare e abbassare, non a piacimento, ma possiamo alzarli e abbassarli. E questo voleva dire che noi possiamo essere tutto, possiamo interpretare qualsiasi personaggio, soprattutto quelli che pensiamo essere più lontani da noi, perché ci obbligano a fare uno sforzo immaginativo, un salto ancora più grande rispetto ai nostri cliché. E quindi questi cursori in realtà esistono. Cioè ad un certo punto ci giochi con la voce, ci giochi con le emozioni, ci giochi con le intenzioni, ci giochi con i costumi, ci giochi con le maschere, ma sono cursori che impari a gestire. Questo vuol dire che la mia strega si arrabbiava spesso, ma io sapevo anche dove andare ad agire per abbassare il cursore della rabbia. Sapevo quale dovevo alzare per bilanciare quello e pian piano si diventa un po' dei giocolieri dei personaggi. Nel 2016 la Melevisione è finita, piano piano la produzione di puntate ha cominciato a scemare, hanno chiuso il programma perché nel frattempo era passato da Rai 3 ai canali digitali e questo per chi ha la mia età è stato un passo non da poco e nella TV dei ragazzi ha voluto dire anche riduzione dei budget, riduzione dei vari professionisti che lavoravano all'interno di ogni programma e quindi pian piano il programma è stato chiuso. E io nel 2016 avevo qualche anno in più, avevo abbandonato il teatro quasi del tutto perché non avevo tempo di farlo. La compagnia che avevo fondato era andata avanti, li sentivo, riuscivo a fare qualche altro casting, ma poca roba perché lavorando in settimane, facendo tournée, era impossibile prendersi qualsiasi altro impegno. E così nel 2016 ho detto adesso che faccio? Cambio tutto, vado a fare qualcos'altro. Ma soprattutto questo che stavo facendo su una giostra impazzita senza dormire, senza relazioni, senza... Ad un certo punto la giostra si ferma, tu scendi e a che cosa ti attacchi? Cosa sei? Chi sei? Qual è la tua maschera? E la strega? La strega non c'è più, chiuso. E quindi credo in quel momento di aver fatto un po' quello che tutti gli artisti fanno ad un certo punto della loro vita, che è cercare il senso. Non solo gli artisti, ma gli artisti non fanno un lavoro che normalmente è ripetitivo. Si trovano sempre nell'obbligo di dover creare, nel dover inventare, nello stare al passo, nel dover innovare. E quindi nel momento in cui ho dovuto fermarmi, ho dovuto cercare il senso di quello che stavo facendo, se per me fare l'attrice aveva ancora un senso. E allora sono andata a cercarmelo il senso. Sono andata a cercarmelo laddove avevo iniziato. E quindi ho iniziato un percorso di teatro sociale di comunità che dico di aver fatto come formazione, ma in realtà ne ho usufruito io, ne ho usufruito io, perché mi sono ritrovata in questo mondo a recitare di fianco all'abitante di Barriera di Milano che mentre recitava Amleto mangiava il cono gelato alla fragola. E il regista Duccio Bellugi Vannuccini del Teatro du Soleil di Parigi, Ariane Mouchkine, diceva quello è giusto. E a me diceva che sbagliavo. E a tutti gli attori che hanno fatto quel percorso venivano massacrati, perché l'abitante di Barriera che mangiava il gelato in scena era vero, era naturale. Noi non riuscivamo a trovare che cosa volesse dire di nuovo essere veri, essere autentici e stare sul palco come se davvero fosse qui ora a dire qualcosa di vero. E così ho cominciato un percorso duro dove la mia autostima, da che ero la strega varana che firmava autografi, faceva interviste, ho cominciato a mettermi di fianco alla signora
di Corso Vercelli a cercare di capire come facesse lei, no? E a cercare di imitarla. Ecco, questa che è la base della recitazione, cioè la mimesis, l'imitazione. L'imitazione. Ed è per questo che ho chiamato l'incontro di oggi così, l'imitazione della vita, perché il teatro è solo questo, solo che imitazione non vuol dire imitare, solo riprodurre qualcosa, significa reinterpretare con ciò che siamo noi ed è per questo che la mia Giulietta, no, non più, la mia Balia, ecco, diciamo, la Balia sarà diversa dalla Balia che potrà interpretare un'altra attrice o che ha interpretato un'attrice anche centinaia di anni fa, perché noi attori reinterpretiamo un gesto, reinterpretiamo una parola, reinterpretiamo una camminata, reinterpretiamo uno sguardo, cioè ogni volta dobbiamo trovare il senso di quello che facciamo perché sia vero. E che cosa vuol dire vero? Può essere vera una cosa fatta su un palcoscenico? È vero quello che io sto dicendo stasera, il modo in cui lo sto dicendo? Forse se fossi davanti a mio figlio, no, lo direi diversamente, non mi ascolterebbe perché è adolescente, quindi sarebbe ad ascoltare Sfera e Basta e io intanto parlerei da sola. Ma non ha importanza quello, è che io devo reinterpretare, cioè devo fare mio quello che interpreto. Il percorso di Teatro Comunità ha voluto dire questo, lavorare con un grandissimo regista di teatro, uno dei più grandi, non solo regista, ma anche attore, che in qualche modo trattava me che avevo, non parlo, non voglio sembrare supponente, non perché trattasse me, che ero un'attrice, nella stessa maniera in cui trattava una persona che non aveva mai fatto teatro, ma nel senso che la severità e l'esigenza che aveva nei miei confronti l'aveva anche nella persona che non aveva mai fatto teatro, perché lui credeva fermamente che tutti possiamo recitare. E lo so che qualcuno dice, insomma, sicuramente c'è una tecnica, e la tecnica si vede che è la tecnica degli artigiani, come molti di voi sono qui stasera e molti li conosco, sono persone con cui ho collaborato, ci sono bravissimi costumisti, ci sono registi, ci sono colleghi, e colleghi anche attori. E la tecnica è importante, ma la tecnica è un mestiere che entra. La tecnica è qualcosa di ripetitivo che in qualche modo si assimila nella ripetizione per poi poter rendere automatici certi meccanismi teatrali. Ma per il resto, tutto il resto degli ingredienti, che sono gli ingredienti fondamentali, li dobbiamo trovare in un altro modo. E ricollegandomi all'essere straniera, in parte, per metà, non so quale delle due, però è proprio questo, che l'arte in qualche modo porta in sé il messaggio dell'essere straniera, perché quando noi interpretiamo un personaggio interpretiamo un altro. Quando noi diciamo che dobbiamo essere accoglienti, in qualche modo dobbiamo accogliere un altro. E la cosa strana è che il primo altro da noi siamo noi, cioè quello che io ho dentro e che non riconosco e che non conosco, e che quando sono un artista in qualche modo intravedo, in qualche modo esce, ma vuol dire gettarsi nelle braccia del mistero, che è l'arte, che è la poesia, che è il teatro, perché è così. C'è quel fattore di rischio che devo accettare, cioè del lasciarmi andare senza paracadute, ed è per questo che è importante avere dei buoni compagni. La Ariane Mnouchkine diceva appunto in uno dei suoi seminari che ai giovani attori diceva se siete un gruppo di giovani attori cercate qualcuno tra di voi che abbia voglia di prendersi la responsabilità di fare il regista e crescete insieme, mentre lui o lei diventano dei bravi registi, voi diventate dei bravi attori. Quindi teatro, personaggio, maschera. Io indosso una maschera, io divento un altro. Quando dico indosso i panni degli altri è come quando dico interpreto un altro personaggio, non significa solo indossare un vestito. Maschera significa che io indosso una maschera e adatto il mio corpo, adatto la mia voce a quel personaggio.
E da questo imparo, perché io di quel personaggio qualcosa ce l'ho, qualcosa me lo posso portare dietro. Qui ho un collega, insegnante e attore, esperto di improvvisazione, che insegna ai suoi allievi che improvvisare, prima di tutto, significa accettare la proposta altrui. L'improvvisatore, la prima regola che impara è non dire mai di no, mai, non si dice mai di no, perché io non posso sapere che cosa arriva da ciò che l'altro mi propone. Avevo un'altra idea, mi piacerebbe fare un'altra cosa, ma non posso dire no. E quella è una regola. Perché se dico no, nego, se dico no, chiudo, se dico no, rendo il terreno di esplorazione impossibile da camminare. Mm? E quindi dico sì. E quindi in teatro si dice sì, in teatro si accoglie, ci si mettono i panni degli altri e mancano 5 minuti. Perfetto. Quindi io chiuderei lasciando proprio questa domanda qui. Io quello che mi sono chiesta è: sono stata io a interpretare la mia strega per 16, 15, 14 anni, o è stata lei a dare un'interpretazione migliore di me? O a farmi scoprire un'altra interpretazione di me? E con questo chiudo, vi ringrazio e se avete delle domande non troppo difficili, io rispondo volentieri.